Buon Natale, o come dicono qui, Merry Christmas. Buon Natale. Buon Natale. Buon Natale. Buon Natale a tutti. Tanti auguri di Buon Natale. Buon Natale. Buon Natale. Tanti auguri dai cantori gregoriali di Cremona. A tutti voi porgo i miei più fervidi auguri per un sereno Natale e un gioioso 2014. Auguro a tutti un Buon Natale. Buon Natale. Buon Natale. Tanti auguri. Buon Natale. Buon Natale. Buon Natale, buon Natale sinceramente. Buon Natale. Buon Natale. Buon Natale. Un augurio di Buon Natale. In questo periodo non può essendersi l'augurio che a tutta la festività del Natale, che è festività della vita, quella appunto che abbiamo cantato e intendiamo cantare ancora. Buon Natale. Buon Natale. Buon Natale. Buon Natale. Buon Natale. Allora, rinnovo i miei più cari auguri di un felice Natale, Capodanno e Epifania 2013-2014. Ciao a tutti. Buon Natale. A nome di Paolino Editoriale Di Ovisivi, Buon Natale. Buon Natale. Buon Natale. Buon Natale. Grazie a tutti.